Bentornati su canale 8 con Sicilia Got Talent Ah Beatrice scusami mi ero dimenticato di te, non ti avevo visto scusami, capita no? E mi devi vedere la prossima volta Oggi ti vedo un po', cosa pensi? Sei un po' tra le nuvole oggi? E no penso che dopo mi devo fare i compiti Ah certo beh è chiaro, ma senti una cosa invece, una cosa importante Ma so che devi partire in una gita adesso tra un po' Sì, è una gita scolastica, anche se sono in Quinta però c'è una gita scolastica in Campania In Campania? Quattro giorni Sei parlare napoletano? No Hai visto questa cosa così, devi parlare così, puoi a Napoli, sai no? No No, vabbè, mi raccomando però Napoli è molto bella, cosa c'è da vedere a Napoli, lo sai? A Pompei dobbiamo vedere a Pompei, Ercolano Poi c'è il Castello dell'Ovo, lo conosci? Non lo so, forse no, la maestra non ci ha detto che ci dobbiamo vedere Vabbè pazienza Adesso cosa abbiamo Beatrice? Ah adesso abbiamo un bambino della squadra jolly Squadra jolly? Sì Si si pisce adesso? Sì Me lo chiami tu, vai a prendere? Dai dai Beatrice, vai a prendere questo Beatrice è incredibile, facciamo un applauso a Beatrice davvero Eh, quante ne sa Lui è Vincenzo? Sì Tu lo conosci bene Vincenzo? Sì Eh, cosa dici di Vincenzo? Cosa vuoi dire? No, niente Eh, bravo È bravo? Bravo, sì, sì Ce ne andiamo, lo ascoltiamo? Che canzone canta? Credimi ancora Credimi ancora Ma tu lo sai che è un brano di Marco Mengoni E questo ha vinto a X Factor X Factor È arrivato prima X Factor Ora l'ha presentato a quest'anno Ma perché parli con questo? C'è quell'altro microfono? Ah sì, me lo sono dimenticato, scusami Allora, quest'anno nel 2010 ha presentato questo brano Ma ne sa più di me questa cosa Ma questo brano a Sanremo è arrivato terzo A Sanremo è arrivato terzo? Marco Mengoni Ah, vero? No, è bravo Marco Mengoni è davvero bravo Vero Margherita? Brava È eccezionale sto ragazzo Va bene, ci ascoltiamo il nostro amico? Sì Allora, con il brano Credimi ancora Canta? Vincenzo Vincenzo Sono un re matto Cambio spesso regole Non perdo mai Nero e poi bianco Muovo luci e tenebre Per vincere E metto nel fuoco Io non ho paura Giura non averne mai Ora Credimi ancora Prendi un respiro Lasciati andare Datti la sfida Per saltare Ora Le mie mani Stringimi forte Non guardare indietro Non ti lascerò Mi trasformerò Sarò lupo e rondine Per gli occhi tuoi E confonderò Sarò forte e debole E mi amerai Resta Mi accanto E a fine Nel mio L'apurito Ora Credimi ancora Cambia il destino Non ti voltare Se mi vuoi bene E non pensare Ora Hai le mie mani Stringimi forte Non guardare indietro Non ti lascerò Ora Forse sì Forse sì Forse no Forse sì Forse no Prendi un respiro Prendi un respiro Lasciati andare Darti la schiena E senza andare Bravissimo tra l'altro Voglio dire Quando è stato Questo brano Cantato Sanremo Una settimana fa Dieci giorni fa 15 giorni fa Quando è stato Me lo ricordo più E già lui Lo interpreta Beatrice Vieni qua Ma cosa ne pensi? Che l'ha fatta Precisa Identica Come lo fa lui Bravissimo L'interpretazione è ottima Me ne posso andare Ho ottenuto le parole Di bocca Scommetto a te Margheria Ma anche a me Guarda Ma incredibile Grazie Beatrice Davvero straordinaria Grazie Beatrice Allora Ti porti Vincenzo Con te? Sì Ciao ragazzi Di Vincenzo Dobbiamo avere qualcosa? No perché lui non fa parte Delle squadre Però possiamo Grazie Vincenzo Bravissimo Bravissimo Però Salvo Che dire Davvero incredibile Sti ragazzi Io di solito Non commento mai La squadra jolly Non mi piace parlare Però diciamo Però in questo caso Mi è piaciuto Io lo conoscevo più Come ballerino Sì Ma lui insieme a Beatrice Ballava Ma poi anche il look Anche il look Creato Margherita Ma infatti anche Il portamento scenico Sta andando meglio Cioè lui All'inizio era troppo Troppo freddo Quando l'antava Lui è quello Che la settimana scorsa Si è sparato La parola in siciliano Incredibile Che diceva queste cose Ogni tanto Che è fortissimo Vincenzo E' stato bravo Una bella tecnica E' stato davvero Bravo Bene Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti